lo avrai ammerata Kesserling il monumento che pretendi da noi italiani ma con che pietra si costruirà a deciderlo tocca a noi non con i sassi affumicati e i borghi inermi straziati dal tuo sterminio non con la terra la terra dei cimiteri dove i nostri compagni giovinetti riposano con serenità non con la neve inviolata delle montagne che per due inverni ti sfidarono non con la primavera di queste valli che ti videro fuggire ma soltanto col silenzio dei torturati più duro d'ogni macigno soltanto con la roccia di questo patto giurato fra noi uomini liberi che volontari si adunarono per dignità e non per odio decisi a riscattare la vergogna e il terrore del mondo su queste strade se vorrai tornare ai nostri posti ci troverai morti e vivi con lo stesso impegno popolo serrato intorno al monumento che si chiama ora e sempre resistenza la vergogna la vergogna